Amici di Fanner, un saluto da Tor di Quinto. Quarta giornata del girone D del campionato di prima, categoria laziale, in campo Luis e Rignano Flaminio. Il Mercati sulla destra prova ad andare a lunghe falcate il numero 7. Arriva all'interno dell'area di rigore, mette un rosso terra verso il centro. La sfera passa, grandissimo intervento di Severini. Ottimo contropiede della Luis. Arena a un passo dal vantaggio. Raimondo, abbastanza complicato ma riuscito. Vilmercati ancora per l'otto, defilato sulla destra, controlla, va col mancino, un ottimo traversone. Arena anticipato dalla buona uscita di Severini. Errore di Dibrizzi che perde un pallone e regala Proietti la possibilità di andare in area di rigore. Merico calcia e colpisce una traversa, ma regalo della Luis. Corner sul primo palo, sfera che passa pericolosamente, Mottola di testa, ancora contro cross, pallone che rimane al limite dell'area e la conclusione col destro alta sopra la traversa. Tocco corto ancora per Agostino, Agostino può calciare, lascia la sfera al limite per Martalò che controlla e calcia col destro, a terra Severini blocca, prova ad andare ancora da solo Agostino. Vilmercati va fuori due avversari, calcia col destro. Diagonale sul fondo, buona giocata del numero 7. Fortuna. Avanza il numero 2, alza questo pallone. Trova un compagno all'interno dell'area di rigore. Buona la giocata. Calcia col mancino Belli. Blocca Pietracupa. Prova a servirlo. La posizione è regolare. Gianandrea va al traversone di prima. Sfera dentro l'area di rigore. Agostino calcia malissimo. Poteva essere una grande opportunità. Agostino attaccato da un avversario riesce a girarsi. Pallone per Vilmercati, al limite dell'area di rigore, Vilmercati, tanta densità degli avversari, poi la conclusione della distanza, Severini risponde. E arriva il triplice fischio, finisce 0-0 tra lui e Serignano Flaminio. Una gara non entusiasmante, per usare un eufemismo, ritmi bassi, troppe imprecisioni tecniche, emozioni non particolarmente presenti. 0-0, salgono a 5 punti i ragazzi di Rambaudi, a 8 quelli di Ludovico.